Ambrogio? Si signora? Un leggero langurino? Vuole che mi fermi da qualche parte signora? A verità? Vorrei qualcosa di dolce Vuole un rosseto? Cosa fa questo rossi? Questo qualcosa è più sfuggioso una cosa più usata Ho capito signora Maron Ambro Tu si che mi capissi quante soglie That piano So delightful Unusual That classic Sensation Sentimental Confusion Used to say I like Chopin Love me now and again Ando Sono un numero uno Si ma non mi spruccate la macchina però signora A voi ti un piacere fare i video Buona festa del papà Ciao Ciao